Perchè mi sta da fare, a me non arriva da sacudere tanto che mi erivo Sperate che hai mai visto che non lo stimo Però mi dispensa a scappare la timore del ragazzino Non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio Oggi vivo io a spazio, a prenderlo faccio Perchè mi spazio, ragazzi, non so che cosa Mi sono fissati, non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio Come, non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio Io a prenderli un gizionario, vincitelo, un buca polario Anche ti spiegate adesso, non ho paura che è l bello Vado a prendermi un filismo e predo Terre Prendo l'unidio invalicazione, brido, prendo le Hillier Quanto scrivere queste giovie, però sto solo qui Questa razza di lega, se vedete tutti i negozi Tutte le Arajot Help sure, come di tienere kargииadi No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.